L'utilizzo di materia prima di qualità, l'attento dosaggio del pino nero nella fase di assemblaggio con la base Prosecco. L'equilibrio tra acidità e zuccheri rendono Fiol Prosecco Rosè uno spumante che si distingue per armonia, eleganza e leggerezza. Fiol Prosecco Doc Rosè è l'ultimo arrivato nella famiglia Fioli. Già dalla sua prima annata rappresenta una delle eccellenze italiane servite in alcuni dei più prestigiosi locali in tutto il mondo. Colore rosa tenue, fiore di pesco, profumo di buona intensità. Il pino nero, ampio il bouquet con una nota fruttata di piccoli frutti rossi, lampone e fragoline di bosco e una nota floreale di rosa. Presenti anche le note fruttate del Prosecco, mela, pera, agrumi con limone e floreale con fiori di acacia. Gusto leggero, fresco, con acidità presente e bilanciata, morbido, salato, piacevole e dotato di ottima bevibilità. Finale sapido, asciutto, lungo e persistente.